Hoje, Presidente, a deciso l'ultimo momento i va in corso, penso non ponerà mica problemi. Oggi, Presidente, ma consigliera, cari colleghi, per il 600° anniversario della costruzione di Agidadela ai Gorti da Vincentello Istria, mi piacerebbe conoscere la bene che voi proponete per questo luogo magnifico, sconosciuto, poco obrato per ciò che mi pare. I 600 anni di Castello saranno festeggiati da nostra collettività e uso museo in una esposizione che sarà per sempre in vista ciò che dice una decisione. Ma a Gidadela ha bisogno di un progetto per tutte le sue componenti che lo sia a Castello, a Caserna Serrurier e a Caserna Badù. Questo progetto esiste forse, ma non si conosce mica. Le mie questioni seguiranno a geografia e a temporalità di luoghi, dai vestimenti i più alti e i più becchi ai più bassi e ai più noi. Per ciò che tocca a Castello, in due ne la conciatura di muraille circondo e i solumi. La vonuteca e l'iconoteca sono quasi morte. Pensate che le saranno riaperte sapendo che le persone offese non ci possono andare. Da sotto al castello un teatro scoperto a essere costruito, in due ne su progetto. A Caserna Serrurier, ripensata negli anni '80 dal famoso architetto Andrea Bruno, riceve un museo a Corsica e visite di questo museo sono in maggiorità un fatto di esposizione fatte per passare. Il museo sarebbe per conto mio più visitato se la collezione permanente era modernizzata e arricchita. Voleria sapere se voi spertite su sopra. In basso c'è la caserna Badù, in due luoghi vrac, la sala di telepresenza, l'ufficio di turismo di centro di Corsica, il dipartimento archeologia di un'università e locali associativi. A fine di un progetto di centro culturale portato da Comune ai Gorti ci può permettere di unire a un grande vrac per esponere le sue riserve, che sono veramente meravigliose, creare un luogo per dare bere a collezione vesce di Comune ai Gorti e un ricordo di Castellacce, quartiere che è stato strutto per costruire a Caserna Serrurier e a Caserna Badù. E si vorrebbe ancora bene artigiani e fa qualche appartamento sociale. Compie radio indicendo che a Gidadela ai Gorti, che è stato un centro militare il più importante di Corsica, deve diventare un vanale culturale di Corsica e umane. Vi ringrazio. Ringraziamo assai, dunque la risposta da consigliere Seguidio e dunque in carica di cultura e patrimonio. A ringraziare. Caro consigliere, l'avete detto, l'anno 2019 sarà l'anno dell'anniversario di Castello. La collettività porta un'ambizione forte, che la concretizza dall'operazione di ristoro e di valorizzazione di questo simbolo di un patrimonio architetturale di Corsica e di città di Corsica. Solo la cittadella all'interno dell'isola, monumento storico, di sicuro è di un interesse patrimoniale forte per Corti, ma di non per Corsica Casana. Vogliamo di sicuro scriverla in una valorizzazione di un cuore di città, non si può staccare a cittadella di un cuore di città e di un'opportunità per la città paolina. Allora, il castello e il teatro aperto fanno l'oggetto di un'iscrizione a UPI e saranno presentati al prossimo Corepa in Susanzo qui. Dunque c'è di già una programmazione e un ingaggiamento pigliato. A questo titolo, per 2019, il Museo di Corsica porta parecchie operazioni che avranno vocazione a restituire al pubblico la globalità di un progetto di riabilitazione della cittadella, sarà presentato al pubblico, avete radio ci vuole presentare. Questa prima restituzione pubblica fa seguito a un studio di programmazione che ne abbiamo comandato e che porta tra i lavori divini di ristoro, di restaurazione di cittadella, di rimessistato e di messa in sicurezza della terrazza soprana. I lavori di d'acconciamento e di messa in valore dell'insieme di cittadella. A nuova configurazione da creare spazi nuovi, creazione di un spazio all'esterno
che sarà accessibile anche per un pubblico a mobilità difficile, un spazio di interpretazione permanente, un percorso botanico, un'accolta al pubblico scolare e giovane pubblico, un luogo di riposo e di avvenimenti nella terrazza maggiore e che permetterà di riqualificare gli spazi interni di un castello, installazione audiovisiva, luoghi di residenza e di creazione contemporanea. Ci vuole securizzare il cammino all'ingiro e i rampali per un'apertura a visita e mettere in piazza una nuova segnaletica e nuovi arnesi di mediazione. Questo si verrà, spero, si verrà di sicuro a partire d'ottobre 2019. La sfida è maggiore, ci vuole dare una governanza globale a Città Alta di Gorte come principale punto d'entrata a Cittadella. Dunque, spazi e bastimenti che sono quasi oggi abbandonati. Ci vuole fare una connessione di tutti questi spazi emblematici di Cittadella, a Caserna Padù di sicuro deve entrare in questa governanza qui per contribuire all'appropriazione di questo patrimonio storico e culturale. Il nostro obiettivo è la definizione di una nuova strategia associata a un piano di investimento per riaffermare il perimetro reale di Cittadella, per una comprensione più maggiore e una valorizzazione che va al di là di ciò che oggi è messo in lume e visitato. La collettività voleva un luogo di reverenza da Caserna Padù dedicata alla costruzione di nuovi modelli di partenariato, di lavoro e di formazione di vita in un progetto in co-costruzione con la soci, con l'università. Ci vuole di noi sottolineare che noi abbiamo visitato con la Presidenza dell'Agenzia di Turismo la settimana scorsa in un quadro di missione France Ingegnerie Tourisme come obiettivo di posizionare a Cittadella nell'offerta culturale e di rifare un legame per il centro Gortica tra la possibilità di dati dai siti naturali e il gore culturale di questi progetti. Per compiere, l'avete detto nella vostra domanda, sul progetto ambizioso di sicuro non sarebbe mica finito se lo traduce mica in una ridefinizione di un progetto scientifico di un museo di Gortica. La rinnovazione di sicuro di 2 gallerie permanenti è prevista e ci vuole riaffermare la posizione di un museo come un museo di società, un museo di idee che permette un sguardo e interpretazione portata nella evoluzione e un territorio all'ingiro. Vi ringrazio.